Adesso in questo momento abbiamo raggiunto il 100% di posti occupati di quelli che ci aveva dato la Regione, cioè 14 posti letto. Quindi è un numero variabile che varia, però noi ormai abbiamo visto, ormai da quando abbiamo aperto per 4 soli posti letto, poi siamo passati nel giro di una settimana a 8, 10 e adesso siamo ritornati come eravamo a marzo a 14 posti letto. Queste misure aggiuntive di contenimento dei rapporti e dei contagi sicuramente hanno un loro risultato, bisogna sempre ricordarsi che li vediamo sempre a 15 giorni di distanza. Noi penso, per quanto ci riguarda, cominceremo a vedere tra una settimana e 10 giorni una diminuzione dei pazienti in terapia intensiva, almeno spero, anche perché è una malattia molto estremamente impegnativa, gravata da un'elevata mortalità, continuo a dirlo, e questa volta rispetto alle volte precedenti l'età media si è notevolmente abbassata. Abbiamo pazienti anche di 40-50 anni. Gli anziani, posso dire, hanno anche molto più buon senso, per cui si sono attenuti alle indicazioni date dalla Regione sull'uso della mascherina, sul diminuire i contatti sociali. È ovvio però che persone che lavorano non hanno una vita attiva, da un lato forse pensano di essere più immuni e quindi magari soprattutto nei contatti sociali si tralasciano le normali misure così di buonsenso, mascherina, lavaggio delle mani, e dall'altra parte obiettivamente sono situazioni in cui soprattutto anche per motivi di lavoro si hanno contatti con moltissime persone, quindi l'invito è sempre quello di essere assolutamente stringenti dal punto di vista delle precauzioni che ogni giorno la Regione non si stanca mai di ripetere.